Innovazione Tradizione Sai, io prima correvo in macchina Nella mia idea ogni centesimo conta La performance è il fine da perseguire Velocità Arte Cammino per strada e vedo la bellezza ovunque Il saper fare artigiano L'Italia ispira le mie forme Seguoia perché è l'albero simbolo di resilienza Resiste al fuoco Resiste al gelo Come noi italiani con le ombre Che sappiamo aspettare Seguoia è la passione per l'innovazione tecnologica La tradizione artigiana La velocità I motori L'arte I tetti Le chiese Il genio creativo del popolo italiano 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 Grazie a tutti. Seguoia Surfboards Inspired by the Italian beauty